allora ragazzi sto facendo un video e so che è un po proibita la cosa ma con queste previsioni non ce l'ho fatta ragazzi sono dovuto uscire per forza di casa sono a portopalo due metri d'onda e 25 nodi spaziale ora vado a prendere i miei amici e andiamo a portopalo anzi ora dovrei essere quasi arrivato e vi aggiorno poi sulle condizioni lo so che sono un fuorileggio però mi dispiace ragazzi devo fare ciao peppe come va ciao pippo non posso io stavo scederando già faceva più ma ci voleva ci voleva almeno certo che la potevi mettere in modo giusto mi fermo un attacco di busta proprio di netto proprio di netto che ha sempre i cati lamenti sì ma hai visto le condizioni pazzesche che ci sono bellissimo speriamo che non prendiamo posti di blocco speravo ma chi siamo oggi siamo io tu e da pazza di giussi scattiata completa ah perfetto ci mancava super da scattiata oggi a posto senti ma nel frattempo che lei scendico da come le sigarette magari stai senza almeno quattro sigarette io mi fumo dopo ma ci diamo dopo ma caso non è famiglia di scudo si scende oh ciao giusino tutto a posto ciao pippo io mi sono messa la maschina eh non ti sa mai come stai oggi ci scialiamo la vita hai visto le previsioni vero bellissimo sì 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 io prontissima ma a te ti vedo bello ingrossato ah che ti fa a fare sta quarantena ma non ci deve essere anche peppe già sta parlando tu assura ti ha mangiato una canola sti quarantena sì c'è peppe che ora è andato a prendere le sigarette e arriva ma te la provare sta muta lui aveva non ti capi mai si l'ha avuti fatta mi entra mi entra ieri ho fatto la prova non ti sapeva mai e comunque dai vai parti che non vedo l'ho ci sono delle condizioni pazzesche oggi dai vai vai dai si andiamo andiamo a prendere quell'altro testa legge e ce ne andiamo di costa dai a dopo finalmente arrivati si sente il vento e il mare che bellezza che bellezza che cose belle sentire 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 il mare come c'è da sentire finalmente che meraviglia mi mancava tutto questo ma che ne ha avuto un altro po e ce la facciamo dai